Vai così, vai così, vai così, vai così Stai andando forte, apri tutte le porte Gioca tutte le cante, vuoi stare il sole Lo sai che tutta Sanremo vada al pezzotto Che cover ci farai? Io vorrei ricordare gli anni 60, 70 e 80 con quattro canzoni che sono due mie e due di Lorenzo Giovanotti Sale Gianni Morandi, canta sempre sul palco e in mezzo alla gente Un gigante, sorriso e voglia di mettersi in gioco, le porte sempre aperte Anche a Giovanotti, annunciato stasera sul palco con lui Più che una coppia, questa è una miscela esplosiva Il cantante patrimonio del paese insieme al padre nobile del rap e del funk e del pensiero positivo della musica Vai così, stai andando forte, apri tutte le porte Signore e signori, la strana coppia del Festival di Sanremo 20-22 Gianni Morandi e Lorenzo Giovanotti Apri tutte le porte, brucia tutte le scorte Fai entrare il sole Gianni Morandi il vincitore della serata delle cover Con Lorenzo Giovanotti Abbiamo vinto la serata delle cover, sei contento? Ma Montissimo, ma tu te l'aspettavi? No, sinceramente proprio no Nemmeno io, nemmeno io Ma aspettavo di divertirmi Ci siamo divertiti? Sì Quello sicuro Ma aspettavo quello Poi no, di vincere proprio no, veramente Ma tu hai studiato ballo, eh? Hai studiato ballo, io lo so Quando si fa tardi di notte, ancora peggiori Ehi, Gianni Morandi, Giovan, saremo!